in campana. Oddio, sul serio? Malbec? Sì, esatto. Dove l'hai imparato? Non bevono altro qui. E lo dice l'etichetta. Sai, Nicky, ho ripensato un po' a tutto. E? E... Nicky. Avanti, dillo. Se noi scappassimo, se solo... se io potessi filarmela o potessimo... Potremmo solo... Qualunque cosa, sì. Non posso. Non posso, mi spiace. Aspetta, aspetta, aspetta. Jess! Tutto quello che vuoi, ti proteggerò. Non posso. E dai, Jess. Nicky mi ha insegnato così tanto. Ma ho imparato molto da allora. E davvero... vorrei mostrarti tutte le cose che ho imparato. Come ho imparato a beffare gli uomini. Come ho appena beffato te. Che effetto fa? Wow. Già. Oh. Wow. Stai perdendo colpi. È stato patetico. Io posso proteggerti. Che roba era? Quello era... E funziona. È così che te le fai? Ehi, non stavo recitando. Non ci casco più nelle tue stronzate. Chiaro? E sono molto felice. Quindi sta alla larga da me. Grazie. Grazie.